Sì. Sì, Ok, sì, sì. allora, questa è una partita giocata fra Spaschi e Petrosian, se non sbaglio, nel campionato. No, non l'ho scritto, vabbè. Campionato. Sì, esatto, nel campionato del mondo del 66, quindi peraltro è un torneo abbastanza importante, direi. E giocata benissimo dal Nero, quindi un vero capolavoro. Quindi vediamo un attimo come è andata. Allora, abbiamo D4, cavallo F6. Cavallo F3 abbiamo questo sviluppo da parte del bianco, se non sbaglio si chiama l'attacco torre o qualcosa del genere, non è molto comune. E, diciamo che mentre gli altri sistemi del bianco tendenzialmente possono essere che ne so, una catalana, quindi per esempio giocare con C4 e poi G3, quindi sistemi più posizionali, più standard, questo con alfiere G5 è un po' più eh, diciamo una variante minore perché neutralizza un po' tutto il vantaggio del bianco, perché nel momento in cui questo alfiere verrà scambiato per esempio per quest'altro alfiere, perché spesso il nero gioca per esempio alfiere 7, e poi quando c'è questo scambio di alfieri la posizione spesso diventa molto semplice, molto, diciamo, priva quasi di spunti strategici, ecco, perché si scambiano subito molti pezzi immediatamente e rimane poco per il bianco, quindi è una variante che in genere non si vede tanto perché non è che dia questi grandi risultati al bianco, però c'è ancora chi la gioca ogni tanto. Qui il nero appunto ha giocato alfiere 7, cavallo di 7, qui un sviluppo normale, alfiere di 3, C5, ok, C3, arriviamo a questo punto. Ehm, Provate a dirmi, ecco, in questa posizione, voi chi prendereste? Cioè preferireste essere il bianco o il nero in questo tipo di No, struttura? buonasera. Buonasera. Non è che ci sia una risposta giusta o sbagliata, cioè qui è un po' una questione di gusti. Cioè, secondo voi quali possono essere i pro e i contro di questa posizione per il bianco e per il nero? Io solitamente gioco così col bianco. Quando, quando mi capitano queste partite gioco così col bianco. Io sempre per mia esperienza, diciamo, personale, quando mi giocano di 4 e mi ritrovo in una posizione del genere, da nero soffro un po' il fatto che mi sento stretto con poco spazio. Mi sembra che il bianco abbia comunque un vantaggio di spazio, no, nella posizione. E io personalmente, ecco, come posizione soffro un po', ecco, questo tipo di... Cioè, magari non lo so, se è corretto dire che il bianco ha più spazio, però poi mi sembra che la partita si evolve sempre un po' così, col bianco che ha sempre un po' più spazio. Sì, sì, beh, quello che crea anche un po' questo problema è questa casina 5, che è molto debole. Spesso, per esempio, il bianco ci mette un cavallo e anche quello contribuisce sia un po' a quella sensazione di avere i pezzi molto arretrati. Perché, per esempio, anche in questa struttura con S6 di 5 è molto difficile sviluppare l'alfiere Campochiaro. Quindi già abbiamo un pezzo che non può svilupparsi. In più abbiamo una struttura abbastanza passiva qui. Diciamo che un po' passivo lo è. Poi specialmente se il bianco ci mette un cavallo in E5, magari spinge anche in F4, diventa veramente abbastanza una piaga. È una Ora, specie di London, no? il London è con l'alfiere in F4. Quell'alfiere lì, sì, però a volte a me capita di mettere poi il cavallo in H5, cavallo nero, Ah, ok, sì. e il nero mi mette l'alfiere, e il bianco mi mette l'alfiere Ah, lì. sì, sì, beh, sì, Quindi negli poi ci anti-London a ritroviamo volte in questa succede. posizione. Sì, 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 beh, del resto alla fine la struttura pedonale è la stessa, per cui e comunque c'è sempre l'alfiere fuori, quindi alla fine i temi sono molto simili. Il primo tra tutti sicuramente queste casine Sì, 5, che è anche per esempio il motivo per cui il nero spesso gioca a cavallo H5, proprio per andare a giocare indirettamente contro questa casa. Ma sì. qui infatti il nero ha giocato B6, per esempio, poi poteva giocare anche a Rocco corto, e qui il bianco ha giocato a Rocco corto, però ecco, il Rocco corto non è probabilmente la migliore, perché qui appunto cavallo E5 è molto forte, perché in questa posizione appunto questa casa in E5 è un po' proprio il fulcro di tutto, perché se il bianco riesce a ottenere il controllo di questa casa, fondamentalmente non è che ha vinto la partita strategicamente, però ecco, ha già un blocco molto forte e poi sarà molto difficile per il nero uscirne, perché la spinta critica del nero in questa posizione è E5. Cioè, se qui per esempio il nero potesse giocare donna C7 e E5, il nero non avrebbe nessun tipo di problema in questa posizione.
chiaramente il problema c'è nel momento in cui è il bianco che riesce a mettere un blocco su questa casa, quindi prima il bianco riesce a giocare cavallo e 5, meglio è. Tra l'altro, su cavallo e 5, cavallo per e 5, che potrebbe giocare il nero, d per e 5, cavallo d7, no, anzi no, questa non ve la dico perché tanto la vediamo dopo in partita, quindi non voglio spoilerare niente. Però ecco, in partita è successo qualcosa di simile. E, per esempio, ecco, su Rocco Corto, alfiere b7, cavallo e 5 del bianco, ecco. Ecco, provate un attimo a vedere questa posizione e ditemi cosa ne pensate appunto di questa mossa cavallo per e 5. Cioè, secondo voi in questa posizione è meglio tenere la tensione così com'è, quindi eventualmente aspettare che sia il bianco a mettere un blocco su questa casa o fare altre cose e noi nel frattempo giocare in un altro modo, oppure è meglio andare subito a scambiare questi pezzi e liquidare immediatamente la posizione, però provocando quel pedone al centro? Tra queste due cose, quale vi ispira di più? Il cambio, perché un cavallo così al centro della scacchiera forte che attacca, insomma, caselle importanti, credo sia difficile poi da sostenere a lungo. Ok? E il fatto che arrivi un pedone così avanti non ti spaventa? Sarebbe comunque un pedone doppiato. Mm. Disturba il cavallo, vero? Sì, mi sembra che siete abbastanza decisi sul mangiare il cavallo. Sì, in effetti è probabilmente la scelta più semplice, anche perché se non mangiate direttamente questo cavallo e vi arriva F4, poi diventerà molto difficile conquistare di nuovo questa casa. Tant'è che forse per il bianco la cosa migliore da fare era fare cavallo e 5 subito, perché su cavallo e 5 subito in realtà, su cavallo per e 5 la linea è la stessa, però per esempio se il nero dovesse decidere di fare dell'altro, ecco, per esempio alfiere b7, che ne so, una cosa così, e il bianco potrebbe giocare F4 e in genere il problema di giocare questa variante con il bianco, ovvero di avere i 4 pedoni così avanzati, è quasi sempre solo uno, ovvero queste casine 4. Cioè un po' come la casina e 5 è il fulcro del gioco del bianco, la casina e 4 è il fulcro del gioco del nero. Il problema è che in questa variante il bianco non può giocare cavallo e 4. Perché il bianco non può giocare cavallo e 4? Cioè il nero, scusate. Nero. C'è un problema proprio in questa posizione. Perché eri cattura di cavallo o di alfiere. Beh, quello non tanto perché ha difeso il cavallo. C'è proprio un problema tattico proprio alla base. Lo cicolaio un pedone. Come? Eh, Ai fiere magie. Ah no, perché c'è il fiere fiacchetto, C'è scusate. l'alfiere sì che difende. Ok. No, non riguarda tanto la casina e 4 in sé, c'è proprio un altro problema strategico, cioè no, no, tattico nella posizione che non consente al nero di fare questa mossa. Ok. Donna in H5. Beh, d'ora in H5 posso fare G6 e mi difendo un attimo. Oppure, no, più semplice, posso mangiare direttamente in E5. No, proprio un'altra mossa che forse non vi aspettereste, cioè magari uno non se l'aspetta direttamente, però è un problema in questa posizione. Vedo Cavallo per il un pedone. eventuale, no, vedo un eventuale cavallo per cavallo o forse magari direttamente alfiere in, eh, in B5. Eh sì, Alfiere alfiere bianco, B5 il problema. l'alfiere bianco in B5. Esatto, sì, c'è alfiere B5 che è un grave problema, perché rimane il cavallo inchiodato. Infatti questo è il motivo per cui il nero dovrebbe arroccare prima. Quindi il nero su cavallo e 5 o mangia subito, oppure su alfiere B7 F4, prima di fare cavallo e 4 dovrebbe arroccare. Soltanto che arroccando prima, il bianco può fare donna F3, tipica questa. Questo adesso sì che sembra veramente un sistema di Londra, perché è molto comune, con questa struttura qui che l'alfiere si sposta e si fa un F4. Con la donna in F3 adesso però la casa è difesa. Quindi non c'è più cavallo e 4. La cosa divertente è che in questa posizione cavallo e 4 è comunque la mossa migliore, sebbene sia un pedone in presa, per esempio. Però è comunque, cioè, da quanto
È un problema, ecco, questa struttura del bianco, per dire, ecco, piuttosto è meglio sacrificare un pedone. Per cui sicuramente questa è una posizione in cui il nero non vorrebbe entrare, motivo per cui fare cavallo e 5 subito, ecco, diciamo, forza immediatamente cavallo per e 5, perché sul alfiere B7 c'è questa variante. Invece con B6 a rocco corto, alfiere B7 cavallo e 5, qui il nero non è obbligato a fare cavallo per e 5, potrebbe anche arroccare, perché su F4 adesso ci sarebbe cavallo e 4 e questa sarebbe una variante assolutamente giocabile, quindi non è obbligatorio per il nero mangiare subito in E5, il nero può anche fare questa variante qua, che sarebbe anche questa una buona variante assolutamente. In partita però vabbè, il nero ha deciso di mangiare, che anche questa è un'ottima scelta, come avete detto voi, di per E5 cavallo di 7. Ecco. Adesso dalla parte del bianco provate un attimo a dirmi cosa fareste, perché c'è un pedone in presa e un alfiere in presa, dovete decidere cosa fare, se tornare con l'alfiere, scambiarlo, cosa fare. F4. Cioè faresti pedone F4? Sì. Subito? Beh, no, perché si guadagnerebbe un pedone di win. Dovrebbe essere alfiere per alfiere, donna per alfieri e poi magari F4. Infatti. Ok, sì, se vuoi fare F4 devi prima mangiare. Ora, Sì, sì. fra questa variante qui con F4 oppure tornare indietro con l'alfiere per difendere il pedone, quale vi piace di più? Se non mi sbaglio, l'avevo vista sta partita, lui dovrebbe giocare l'alfiere che torna indietro, però credo che sia più giusto F4, quindi continuare l'espansione. Allora, qui diciamo cioè, ci sono un po' di cose da mantenere da tenere in considerazione. Il fatto, in genere, quando si ha più spazio, sarebbe consigliato non scambiare i pezzi. E qui il bianco, teoricamente, un po' più di spazio ce l'ha, perché ha un pedone in E5. Quindi alfiere F4 sarebbe giusta da quel punto di vista perché non scambia i pezzi. Però è anche vero che l'alfiere in F4 sarebbe chiuso, sarebbe un alfiere pressoché morto. E in più non è neanche l'alfiere buono del bianco, mentre l'alfiere in E7 è l'alfiere buono del nero, quindi scambiarlo sarebbe una buona cosa. Quindi c'è un po', diciamo, pro e contro a entrambe le scelte. Però ecco, c'è una tra queste due nettamente superiore all'altra. Cioè, secondo voi, quale fra queste due giustifica di più il compromesso? Per me alfiere per alfiere. Ok, quindi vuoi mangiare se l'alfiere? Sì, esatto, Sì, alfiere per sì. alfiere è Io mangio probabilmente, mangio nel senso l'alfiere. probabilmente è nettamente migliore. Più che altro perché su alfiere, cioè il problema vero di alfiere F4, ce ne sono due. Il primo sicuramente è che l'alfiere è completamente morto. L'altro è che c'è questo pedone in E5 che è completamente debole. E infatti, tant'è che in questa posizione, ecco, su alfiere per 7, donna per 7, F4, questo pedone adesso è completamente difeso. Il bianco potrà in futuro magari anche giocare. Allora, sento un po' di eco in sottofondo, non so se lo sentite anche voi. Sì, sì, lo sento anch'io. Sì, c'è un po' di eco. Non saprei. Vabbè. Provo a E, togliere. sì, se provate magari a togliere l'audio quando non parlate, poi lo mettete quando parlate, così non ci sia. Comunque, appunto, così il pedone in E5 è ben difeso e di conseguenza, appunto, non c'è nessun rischio in questo caso per il bianco, di perdere quel pedone. Se invece noi facciamo alfiere F4, su alfiere F4 abbiamo questo pedone che adesso è completamente in presa. Quindi, per esempio, al nero basta fare donna C7, che è quello che ha fatto, e questo pedone già diventa difficile da difendere, quindi deve giocare cavallo F3 il bianco, e ci saranno ulteriori problemi a difendere questo pedone. Quindi sicuramente quel fiere per 7 era la migliore. Poi l'altro discorso, appunto quello che dicevamo ancora prima, è il fatto che scambiare appunto l'alfiere cattivo, eh, diciamo attivo del bianco, però per l'alfiere buono del nero è sicuramente un buono scambio. Mentre tenere quell'alfiere del bianco in F4, che diventerebbe fondamentalmente cattivo e non farebbe assolutamente niente, non è sicuramente giustificato dal fatto che il bianco ha più spazio e non dovrebbe scambiare i pezzi. Quindi sì, alfiere per 7 F4 sarebbe stato migliore. Il bianco invece ha giocato il fiere F4, donna C7, cavallo F3. Provate un attimo a vedere questa posizione e a dirmi come continuereste. Quindi con il nero avete
avete un po' adesso forse il controllo della posizione, dovete decidere su quale lato giocare della scacchiera, dove arroccare, eh, trovare un piano strategico in questa posizione. Beh, si potrebbe arroccare lungo e spingere i pedoni H, quindi i pedoni del lato di re. Ok, sì. Qualche altra idea? Probabilmente si potrebbe anche essere un E5, E4, scusami, per aprire l'alfiere Campochiaro e comunque attaccare il cavallo. Non credo che sia buona per lui F4, scusami, D4, per chiudere la posizione, perché poi penso che diventerebbe un target quel pedone. Quindi con la spinta centrale, secondo me, Da potremmo anche questo mettere intendi col magari, D4 qua. esatto, sì, il D4, scusami. Con la spinta centrale potrei anche addirittura mettere la torre sulla colonna D poi. Quindi tu giocheresti al centro. Sì, io giocherei al centro adesso. Ok. Magari la preparo con torre D8 e poi faccio la spinta. Sì, sono entrambi. Diciamo che il problema adesso di lavorare al centro è che il centro è molto ben controllato dal bianco. Cioè il bianco ha praticamente tutti i pezzi al centro. Quindi al momento di 4 sarebbe, cioè, sarebbe semplicemente impresa. E anche da preparare sarebbe molto difficile perché bisognerebbe mettere una torre qui, poi bisognerebbe manovrare col cavallo. E anche una volta spinto non è chiarissimo poi dove vada a parare effettivamente, perché al bianco, per esempio, basta mettere una torre in C1 e già non c'è più nessun rischio, per esempio, di D per C3 o cose di questo tipo. No, ma Quindi diciamo che la mia idea era un po' più profonda, nel senso che volevo togliergli il cavallo in F3, per marcare di più il pedone centrale, anche perché dipende poi sempre lui se mangia o meno, perché se mangia con il pedone D, magari il togliere il problema è che mangia col cavallo, pedone, sì. eh, e togliere quel cavallo, poi non lo so. Cioè, il problema è che se tu spingi in D4, anche senza il cavallo, lui ti può rimangiare semplicemente col pedone due volte e ha ottenuto peraltro anche un pedone centrale che difenda a sua volta il pedone in E5. Sì, Cioè, quindi alla fine lo sta in realtà aiutando. sì, sì, sì. Sì, dice, di giocare al centro è difficile adesso. Io pensavo un'idea un po' strana, nel senso fare G5 e offrirgli quei pedoni lì per dopo lui magari cattura con le fiere, noi con le fiere, lui cattura col cavallo, che noi ci prendiamo il pedone lì. Pensavo di scambiare un pedone centrale con uno laterale. Così Sì, sì. dopo si apre la colonna G per arroccare Jugo magari, Quindi anche te lo pensavo. faresti lungo. Sì, diciamo che questo piano di giocare sul lato di re è molto forte. Infatti qui il nero qua ha giocato prima H6, però ecco il discorso è sempre quello di spingere sul lato di re e poi su B4, vabbè, qua in questo caso ha fatto prima H5, scambiato i pedoni e ha arroccato lungo. Quindi sì, fondamentalmente il piano del nero è stato quello di andare a giocare di qua. Vedete già come in poche mosse, cioè sembra agli occhi magari che si sia ribaltata la partita, perché qui magari ecco uno che non presta magari attenzione subito a questa cosa, arroccherebbe corto immediatamente senza pensarci e giocherebbe questa posizione. E adesso magari è il bianco che ha l'iniziativa, perché ha tanti pezzi che puntano sul lato di re. Invece se qua il nero si prende un momento per ragionare su dove effettivamente giocare, eh, viene all'occhio questo piano con H6, G5, eccetera, diventa molto interessante. Tant'è che infatti qui è già una posizione molto forte, molto buona per il nero. Allora, qui A4, provate un attimo a dirmi cosa fareste con il nero in questa A6? posizione, perché comunque il bianco sta giocando sul lato di donna e noi dobbiamo difenderci perché abbiamo un re che è abbastanza esposto. Qui non va dato controgioco al bianco che si ritrova un po' bloccato, quindi Esatto. io vado a 6 per chiudere. Ok, A6 è giusta, l'ha fatta dopo. C5, C4, scusami. Ok, C4, esatto, sì, C4 per chiudere prima è sicuramente quella che ha giocato è molto forte perché vai immediatamente a chiudere.
Poi chiaramente A6 è la mossa che va fatta dopo, perché in questo modo il nero sta sia chiudendo ogni gioco sulla colonna C o sulla colonna B, con C4 perché sta chiudendo tutto, e poi sì, questo è un tema molto comune se vi dovesse mai capitare. Giocando a 6, cioè quando voi avete i pedoni che si guardano in questo modo, voi riuscite sempre, qualsiasi sia la spinta dell'avversario, a bloccare la posizione. Perché se l'avversario vi gioca a B5, voi potete fare A5. Se l'avversario vi gioca a 5, voi potete fare B5. Qui in questo caso ho giocato, se non sbaglio, A5, qualche mossa dopo. Ecco qua, A5 e nero gioca a B5. E così ha completamente bloccato. E chiaramente questa cosa non funziona nel caso in cui ci sia una possibilità di sacrifici. È chiaro che se in questa posizione il bianco avesse l'opportunità di sacrificare un pezzo sul pedone in B5, salterebbe, tra virgolette, la difesa. Però questo è normale, i sacrifici sono un di più, tra virgolette. Però finché appunto parliamo solo di pedoni, quindi solo di strutture pedonali, avere i due pedoni messi in questo modo davanti agli altri è uno dei modi migliori per avere una forte difesa, perché qualsiasi sia la spinta dell'avversario, noi riusciamo sempre a contrastarla chiudendo dall'altra parte. Quindi chi spinge per primo, in pratica, cioè lui, alla fine noi glielo blocchiamo. Quindi appunto nel frattempo, come vediamo, torniamo indietro, qua il nero ha giocato questa manovra di torre, quindi ha deciso di raddoppiare le torri. E qui abbiamo, ok, A5 e B5, torre di 1. Arriviamo in questa posizione, ok? Quindi nero, diciamo, ha migliorato la posizione delle torri, probabilmente di più non riesce a fare, e ha bloccato la situazione sul lato di donna. Quindi siamo un po' in quella situazione in cui probabilmente vi capiterà anche spesso di ritrovarvi voi, ovvero in quella posizione in cui voi avete più o meno il controllo della posizione, avete migliorato quasi tutti i pezzi, però non avete ancora l'opportunità di trovare il colpo finale, quindi non potete ancora effettivamente vincere, avere il colpo tattico, dovete ancora ulteriormente migliorare la posizione. Quindi qui servono, diciamo, nuove idee strategiche per andare avanti. Quindi provate a vedere questa posizione, ditemi come migliorereste ulteriormente, ecco, questa posizione con il nero. Accumulando pezzi in attacco può essere un'idea. Allora, E accumulare i pezzi in attacco è quasi sempre il modo migliore appunto per attaccare. Il problema più che altro è che qui è difficile farlo perché gli unici pezzi che possono attaccare al momento sono già sul lato di re, perché per il resto abbiamo un alfiere che è completamente bloccato, una donna che fa fatica ad andare dall'altro lato della scacchiera, cioè quindi è giusto continuare ad accumulare i pezzi, ad aumentare la pressione, però dobbiamo stare attenti a dove lo facciamo. che Comunque c'è. sarebbe un po' lenta come cosa, diciamo, prima che riesci a collocarli. Portare tutti i pezzi sul lato di re sarebbe lento, però è giustissimo appunto l'idea, diciamo, di manovrare i pezzi per accumulare ulteriori minacce. Quello assolutamente sì. Bisogna solamente capire dove farlo e come farlo. Provate un attimo a pensare a quali manovre, ecco, magari fareste per migliorare la posizione. Credo che bisognerebbe manovrare quel cavallo, ma però è lunga perché idealmente sarebbe bello metterlo in E4, ma ci vogliono tantissime mosse. Sì, avere un cavallo in E4 sarebbe bello, però è complicato. H3 è stimolante come idea di attaccare un po', no? Ulteriormente un Rocco già indebolito comunque. Allora, H3 prima o poi va sicuramente fatta. Ecco, H3 è esattamente no, quella mossa che dicevamo che è il colpo tattico finale. Cioè H3 è la mossa che giochi una volta che hai già accumulato tutto. E allora come colpo finale fai H3 perché vai a sacrificare quel pedone, vai ad aprire tutte le linee e a quel punto lì diventa insostenibile per l'avversario. Il problema è che farla subito, al momento il bianco si difende tranquillamente, no? Rimangia il pedone, se c'è da scambiare le torri, scambia le torri, quindi non è un problema per lui. Quindi H3 è sicuramente una mossa che prima o poi andrà fatta, infatti dopo l'ha fatta il nero, però va preparata prima, per cui prima bisogna trovare degli altri spunti. Qua potete ragionare sia da un punto di vista, cioè sia al contrario, ovvero chiedendovi prima quali sono i punti di forza del bianco e poi capendo come toglierli, oppure se vi viene già un'idea, qualcosa da fare per migliorare la posizione, per far uscire un po' i vostri pezzi, potete pensarlo anche così, come vi è più comodo. Io pensavo
scusami, F6, così diciamo provo a togliergli il pedone centrale e, l'idea è quella di far uscire il cavallo sulla colonna F per poi andare su E4 in modo tale che lo piazzo comunque in una posizione centrale, attacco la donna e... Il problema più che altro è un po' come arrivarci, nel senso che se tu giochi subito F6 c'è il rischio che lui ti possa mangiare scoprendo anche cioè con l'attacco di scoperta Ah, dell'alfiere. sì, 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 non l'avevo considerato. Sì, ho Cioè detto... ti difendi e Sì, puoi sì, comunque sì. parare con l'alfiere, però è un po' un rischio, Sì, è sì, comunque un sì, rischio. non avevo visto questo, sì, sì, giusto. Però sì, l'idea appunto di reagire al centro è giustissima, perché alla fine è un po' il centro chiuso che sta impedendo al nero di portare tutti i pezzi sul lato di donna, cioè sul lato di re. Perché per esempio adesso sia l'alfiere, sia il cavallo, sia la donna sono bloccati perché c'è il centro completamente bloccato e non possono ancora andare sul lato di re. E Quindi sia è giusto. fattibile triplicare sulla colonna G, mettendo torre G6, dopo donna D8 e donna D8. Allora, quella è una buona idea. Il problema è un po' sempre quello che ora che tu fai questo, Passa troppo tempo. passano tanti tempi, passa un tempo per un tempo per alzare la torre, 2 tempi per spostare la donna. Ok? E hai ottenuto una posizione in cui comunque lui in questi 3 tempi può fare tanto. Per esempio, una volta che tu togli la donna, lui può spostare il cavallo, già ti attacca la torre e devi tornare indietro. Quindi è Ok, già un già. problema. Quindi serve, diciamo, Stavo, qualcosa di... stavo, Vai. stavo pensando, non so, c'è l'alfiere Campochiaro che comunque sta minacciando il re dall'altra parte. Addirittura stavo pensando al sacrificio di torre sull'alfiere, perché facendo il sacrificio di torre sull'alfiere, dopo forse aver messo donna in C6 e mi creo la batteria donne e alfiere, io ho sempre la spinta di quel pedone centrale e attacchiamo sempre il pedone in G2. Ho detto che ti piace spingere quel pedone centrale per aprire l'alfiere. Perché se mi mangio l'alfiere adesso con la torre, lui ovviamente rimangia con il pedone, Sì. ok? Io tecnicamente ho sempre l'attacco sulla casa lì, dovrei togliere il cavallo, tra virgolette. Ah, aspetta, in che senso deve togliere il cavallo? Allora, torre per alfiere, Sì. pedone per torre, spingo il pedoncino centrale, Ok. Sì, lui rimangia di pedone o di donna comunque. lui rimangia di pedone di nonna, come mangia mangia, non è che mi interessa più di tanto. Potrei addirittura anche spingere il pedone centrale, il pedone in H3 poi, Ok. tecnicamente. Non lo so, però la devo calcolare bene, non so se è il piano giusto, perché Più che altro sì, c'è un po' il rischio che non concludi molto. non so se devo mettere prima la... Cioè, perché lui te li può mangiare tutti. Non Sì. è, non è, diciamo, un rischio per lui. Non hai ancora i pezzi in attacco per giustificare una cosa del genere. Diciamo che un elemento che regge tantissimo la difesa del suo re è il pedone G7, giusto? Pedone in G2 questo qui? G2, scusa, sì. Sì. Quindi, No, beh, è chiaro che andare ad attaccarlo sarebbe una bella cosa, sì. Cioè, provate un attimo a capire più che altro qual è il vero problema nella posizione. Cioè, perché il nero non riesce ancora ad uscire bene con i pezzi e ad attaccare il re bianco? Perché il pedone in G2 è l'obiettivo, però non è il mezzo. Cioè, per arrivare ad attaccare il G2 bisogna prima fare dell'altro. Perché in questo momento c'è un problema nella posizione del nero che non gli sta consentendo di uscire bene con tutti i pezzi. Quale può essere, secondo voi? beh, sicuramente il pedone, quello avanzato in E5, quindi si potrebbe pensare a Esatto. un cavallo F6. A cavallo F6 però in presa. Beh, visto che eravamo in tema dei sacrifici. Il sacrificio arriva dopo.
No, allora al momento non siamo ancora. Ecco, bravo per averlo detto. Il sacrificio, appunto, è una cosa che in alcune posizioni si può fare per creare un vantaggio. In questo caso, però, non ci sono sacrifici che ci aiutano a creare un vantaggio. Al momento il vantaggio ce lo dobbiamo creare giocando certe mosse. Una volta che arriviamo in una buona posizione, dopo possiamo pensare di fare un sacrificio, però magari con l'obiettivo di finalizzare già qualcosa che si è creato prima. Cioè, quindi il sacrificio può essere usato sia per creare un vantaggio, ma sia per sfruttarlo al meglio. Qui al momento non ci sono sacrifici. Poi voi non dovete pensare a priori che dato che stiamo facendo una lezione sul No, no, sacrificio. no, era una battuta. No, no, lo so, ho capito, però è chiaro che sapendo già prima il tema uno entra già con quel pensiero, però in partita uno non è che pensa a ogni mossa, ok, che sacrificio c'è adesso, no? Quindi uno prima deve pensare strategicamente cosa fare nella posizione. È corretto dire che in questa posizione se il nero ha un piccolo vantaggio, diciamo, è dato dal fatto che il suo re è al sicuro grazie alla catena pedonale, insomma, su case chiare e che quindi quella stessa catena che lo protegge va tutelata più a lungo possibile, no? Quindi magari le mosse, cioè io le andrei a ricercare altrove adesso. È un ragionamento Cioè, corretto. altrove intendi in che senso altrove? Cioè, nel senso, i pedoni disposti su quelle case chiare che comunque difendono bene, hanno bloccato il bianco, li vedo un po' come uno scudo. Quindi il Sì, nero certo, sì, sì, sì. si può Ah, concentrare sull'attacco grazie proprio al fatto che il centro è bloccato. certo, sì, assolutamente, sì, sì, sì. Beh, chiaramente in questa posizione il vantaggio del nero sta proprio nel fatto che mentre il re del bianco è completamente aperto, quello del nero è chiuso. Ok. Questo è esattamente il vantaggio del nero. Quello sì. Però, come hai detto tu giustamente prima, il problema vero del nero in questa posizione è che c'è quel pedone in E5 del bianco che sta bloccando tutto. Sta bloccando l'alfiere, sta bloccando la donna, sta bloccando anche il cavallo, perché il cavallo vorrebbe andare in E4, come avete detto giustamente voi, ma non può andarci perché c'è questo pedone. Quindi bisogna trovare, per esempio, il modo di giocare contro quel pedone. Ma fare cavallo F8, cavallo G6? Allora, quello già può essere un'idea interessante. Il problema di quell'idea è che se noi spostiamo il cavallo, cioè con questi tempi, lui può spostare il cavallo da F3 e attaccarci la torre e farcela mandare via. Per esempio, può giocare cavallo D4, cavallo H2. Attaccarlo con la spinta di pedone F6, quel pedone invece? Quello ci sarebbe, il problema è che al momento lui può mangiarlo semplicemente. Ma allora bisogna spostare la torre da lì prima di tutto. È anche vero però che se tu la sposti da qui, poi non puoi più fare la manovra col cavallo, cioè dovresti portarla magari in G7 e poi fare la Sì, manovra col cavallo, però a quel punto hai una torre che è completamente bloccata. no, perché se Mirage è sempre quello che sposta il cavallo e che attacca la torre con le fiere, che pensavo di Sì, sì, certo. non No, di dargli spostare la questa torre prima, sì. possibilità. Più che altro, cioè, il problema qual è? È che il cavallo sta già attaccando il pedone. Cioè, Esatto. a noi non serve manovrare il cavallo, perché il cavallo sta già facendo pressione sul pedone. Cioè, se noi spostiamo il cavallo da D7 a G6, non è che stiamo aumentando gli attaccanti su E5, quindi non cambia Certo. assolutamente niente. Noi dobbiamo trovare un modo per aumentare la pressione sul pedone, non per cambiarla. Dobbiamo proprio, come avete detto giustamente voi prima, no? Accumulare i pezzi in fase d'attacco è fondamentale quella fase lì, vuol dire aggiungere pezzi, vuol dire portarne prima uno, non per forza nella posizione ideale, basta portarne uno a fare qualcosa e poi ne portiamo subito un altro. Li accumuliamo tutti, una volta che sono tutti accumulati, a quel punto li coordiniamo insieme. Qui come possiamo aumentare ulteriormente la pressione su quel pedone in E5? Con la Utilizzando fiera. l'alfiere? Per esempio come? E il fiere F8 e il fiere G7? Esatto, quella può essere una manovra. Un'altra manovra possibile, eh, Un'altra un po' più lenta forse è no? donna B8 e fiere D8 e fiere C7, però tre Ok, tempi. quella forse è un po' lenta, cioè Sì, se esatto, l'obiettivo è di attaccare E5 con l'alfiere, tanto vale fare quella che hai detto tu prima. Però un'altra idea che esatto. ci poteva stare, perché voi prima avete detto F6, F6 strategicamente è giusta. L'unico problema di F6 è che con E per F6 lui minaccia l'alfiere. Quindi come preparazione, prima di fare F6 cosa potreste giocare? Cioè, un'altra idea, un'idea che abbiamo visto buona è questa qui ed è quella giocata in partita. Un'altra idea potrebbe essere giocare F6, però F6 subito c'è per F6 che attacca l'alfiere, quindi prima di giocare F6 cosa potremmo fare per prepararla meglio? Donna D8,
Sì, però a noi serve comunque il controllo di E5, quindi più che spostare la donna potremmo spostarlo alfiere. Per esempio potremmo giocare alfiere di 8, così che su Sì? F6, quando lui ci mangia, non ci sta più minacciando l'alfiere e possiamo giocare per esempio I5, Ok, guadagnando in tempo sul suo alfiere. ok. Perché chiaramente con Ah, perché l'alfiere, il problema di E per F6 ovviamente era che scopriva l'attacco dell'alfiere sulla donna. Ok. appunto, Però da qui noi sì, non possiamo giocare I5 perché abbiamo l'alfiere in presa. Invece se noi ok, abbiamo l'alfiere in ok. D8 possiamo giocare 5 e poi possiamo ricatturare dopo F6. Però il piano più semplice rimane comunque secondo me. Poi il motore preferisce questo qui con l'alfiere D8, però il più semplice è questo qui con l'alfiere secondo me, perché va subito, cioè è più diretto, va subito ad attaccare il pedone che vogliamo catturare, è proprio il piano tipico da partita, da strategia. Quindi abbiamo alfiere F8, cavallo H2, ok, il nero l'ha giocata comunque. Arriviamo in questa posizione, ok? Quindi abbiamo la torre minacciata. Come proseguiamo adesso? Cosa ti viene in mente? Cioè, per forza torre G6? No, neanche perché dopo fa cantiere per Esatto, H5. c'è il fiere per H5 che è un problema, quindi dobbiamo ragionare anche su quello. Facendo torre G7 tappiamo con i fieri. Ok, torre G7 è un'idea? Qualche altra idea? Un'altra idea potrebbe anche essere il fatto Oppure di sacrificio. sacrificare una qualità, e poi Sacrificio di torre. riprendere col pedone H e riformare quel duo potente di pedoni. Ovviamente adesso facendo una mossa intermedia comunque potente per il nero. Ecco, quindi siamo già Oppure, entrati nel tema del sacrificio. oppure torre per G2, che dopo faccio D5. Allora, torre per G2 è un sacrificio di torre, quindi quello va calcolato molto, molto bene. E più che altro il Più i problema è che anche se cattivi. noi riusciamo a mangiare il pedone e a fare D4, lui può comunque parare. Quindi non riusciamo mai a usare veramente quella diagonale. Beh, come fa? Ah, perché c'è cavallo che Eh parla. sì, esatto, c'è il cavallo. Quindi, può parare, ma anche col cavallo può parare, però ecco, con l'alfiere è più semplice. Però ecco sì, l'idea di sacrificare la qualità sicuramente è molto forte. Questo per esempio è uno di quei sacrifici che vedevamo prima, sacrificio per costruire una posizione forte, perché qui il nero sta bene, è evidente. Il problema è che se noi torniamo indietro e perdiamo l'iniziativa e lui inizia a uscire con i pezzi, non è chiarissimo come vinciamo questa posizione. Cioè, sembra bella per il nero, però non è ancora evidente come effettivamente riusciamo a dare matto. E Invece, se se noi facciamo sacrifichiamo con cavallo per E5 questa qualità, già cavallo per C. adesso abbiamo un'attività con i pedoni che è più visibile, perché adesso abbiamo due pedoni affiancati, non più due pedoni doppiati, quindi abbiamo già un sostegno maggiore. Abbiamo guadagnato un pedone chiave che è quello in E5 e possiamo andare ulteriormente ad attaccare. Quindi questo è uno di quei sacrifici dove noi andiamo a fare il sacrificio per crearci un'opportunità. Quindi, a differenza dei sacrifici tattici, che sono sacrifici che noi facciamo quando già c'è l'opportunità, quindi già noi abbiamo un'opportunità e facciamo quel sacrificio perché con quel sacrificio noi diamo matto. Peraltro, dopo in questa partita ce n'è uno così, quindi lo vediamo. Questo non è un sacrificio tattico, questo è un sacrificio strategico, perché non viene fatto per dare un matto immediatamente, ma viene fatto per costruire un vantaggio posizionale, che in questo caso è vantaggio di pedoni, vantaggio di pedoni, superiorità sul lato di re, per andare ulteriormente ad attaccare. Quindi sì, questo sacrificio è così che si valuta il compenso, quindi bisogna capire un attimo questo attacco del nero è giustificato, cioè questo sacrificio è giustificato. Qui probabilmente sì, anche perché se voi notate è talmente chiusa questa posizione, no? Come avete detto prima, anche per questa struttura sul lato di donna, che difficilmente il bianco riuscirà a sfruttare questo vantaggio materiale. Cioè la torre che lui ha in più non sta facendo assolutamente niente. Quindi è chiaro che se noi entriamo in un finale aperto con questo materiale, probabilmente il bianco sta bene. Però finché noi restiamo in medio gioco e lui non riesce ancora a usare le torri, perché come vedete sono completamente chiuse entrambe, una più dell'altra, perché la posizione è ancora molto chiusa, paradossalmente siamo noi ad avere un finto vantaggio materiale, perché i nostri pezzi leggeri risaltano molto di più in questo tipo di posizione rispetto alle sue torri. Quindi il nostro compito sarà quello di non scambiare i pezzi e cercare quantomeno di arrivare in una posizione di restare in mediogioco, cioè non entrare in finale e di dare matto in mediogioco, mentre il suo obiettivo sarà quello di aprire la posizione scambiando i pezzi e poi entrando in finale per avere le linee aperte per le torri. Quindi bisogna fare un sacrificio prima valutando il compenso e poi avendo anche un'idea su come giocare per giustificarlo. E qui appunto il modo per giustificarlo è proprio questo.
Quindi H per G4, 4 tocca al bianco, il bianco ha giocato E4. Ecco, proviamo a continuare adesso a giustificare questo sacrificio, quindi cosa fareste voi qua per continuare? Che stavo pensando a G3, però che al momento non vedo. Ah, cosa, scusa? Stavo pensando a G3, Ok, G3 strategicamente è un'ottima mossa. Possiamo prepararla magari un pochettino meglio. È esatto, giusta, è giù G3 è un'ottima mossa, però comunque possiamo farla anche dopo. Prima magari possiamo attivare un po' meglio, ritornare, perché adesso abbiamo fatto un sacrificio, quindi i pezzi come erano messi prima sono messi in funzione del piano precedente. Adesso noi dobbiamo riprenderli e riposizionarli per un nuovo piano. Quindi dobbiamo fare una nuova fase di accumulazione, una nuova disposizione di pezzi. Cioè ogni volta che noi cambiamo la conformazione della posizione, noi dobbiamo rimettere a posto tutti i pezzi perché erano messi per il piano di prima, non per il nuovo che dobbiamo fare. Infatti Quindi pensavo un po' a quell'alfiere F8 e dato anche l'inchiodatura fastidiosa, poteva essere interessante, magari l'alfiere in D6. Esatto, sì, l'alfiere in D6 sicuramente ci va, anche perché se noi poi vogliamo togliere quel cavallo dai 5 per andare a dare matte eventualmente in futuro, sicuramente sarebbe bello farlo senza avere la donna in presa, quindi alfiere D6 intanto la facciamo. Tra l'altro alfiere D6 c'è una minaccia molto carina qua che al momento sta facendo il nero, qual è secondo voi? Proprio una minaccia immediata, del tipo che se dovesse toccare al nero, il nero avrebbe praticamente vinto il colpo. a cosa minaccia dici? Sì, cosa sta minacciando adesso il nero? Cavallo F3, Ah, scusa, non ho sentito. cavallo F3. L'idea è giusta, più che cavallo F3 c'è un'altra mossa simile più forte, perché con cavallo F3 lui può mangiare il nostro alfiere e minaccia la donna, anche lui. Quindi se noi gli mangiamo la donna, ce la mangia pure lui, alla fine diventa uno scambio più che un tatticismo. cavallo D3, Cavallo, cavallo D3. Esatto, cavallo di 3, perché l'idea è giusta quella di attaccare l'alfiere, che è indifeso, però più c'è qualcosa di meglio rispetto ad attaccare la donna che minacciare matto, perché se noi facciamo cavallo di 3 minacciamo di mangiare in F2 e sarebbe matto fondamentalmente la mossa dopo. Quindi con cavallo di 3 appunto lui sarebbe obbligato a mangiare. Ah no, Sì, qua sì. non me la fa fare perché tocca bianco. Comunque su cavallo di 3 lui sarebbe obbligato a mangiare in D3. Noi potremmo mangiare prima in F4, guadagniamo tempo sulla donna e poi mangiamo in D3. Quindi guadagneremo un pezzo fondamentalmente. Quindi per difendersi da questa cosa il bianco ha deciso di fare donna E3, che non si difende tanto da cavallo D3, ma si difende da cavallo per F2. Cioè in pratica su cavallo D3 adesso lui può mangiare in D6 perché non c'è più cavallo per F2 matto. Ora, in questa posizione, ok, come continuiamo con il nero? Come possiamo... Perché anche qui, no? Adesso siamo esattamente nella fase di prima, in cui abbiamo accumulato tutti i pezzi, dobbiamo trovare il modo effettivamente per sfondare, per avere quel colpo di grazia. Ecco, come possiamo darlo adesso, il colpo di grazia? Non pensavo a, però forse non funziona qua. G3, lui cattura con il pedone, lui catturiamo col pedone, il H, così si apre l'aquilata H per la torre Esatto, sì. e lui per prepararsi deve fare alfiere H2 che poi a quel punto cavallo G5. Sì, beh, una volta che arriva il Fiorino H2 vinta con ogni mossa praticamente. Sì, con cavallo Cavallo G4 G5, lui un cavallo G4 è cattura molto semplice, sì. CG4, Sì, sì. cattura No, diciamo con le su G3 sicuramente lui non dovrebbe mangiare. Cioè, se lui infatti, mangia per la colonna è finita. Sì, esatto, ok. Però Quindi anche se se non mangia, comunque avere un pedone in G3 già ci avvicina ci avvicina. moltissimo, moltissimo al matto. Quindi sicuramente Vabbè, G3 è... intanto fa lei G3. Sì, assolutamente no. G3 è assolutamente la mossa da giocare. E,
Sì, appunto, diciamo su G3, inoltre in questa posizione non è che ci siano tanti altri modi, diciamo, per sfondare, perché l'alternativa sarebbe al limite giocare H3, però con H3 lui può giocare G3 e bloccare tutto, e quel pedone in H3 diventerebbe uno scudo fondamentalmente per lui. Quindi il nostro obiettivo non è tanto quello di creare appunto scudi, ma è di avere effettivamente un modo per andare a sfondare. Quindi è per quello che il G3 ci serve per aumentare l'attacco. Ultima cosa per quanto riguarda G3, provate a vedere un attimo bene cosa succede su G3, ve lo faccio così. Nel caso in cui lui in questa posizione non dovesse rimangiare, perché chiaramente se mangia è finita. Se lui dovesse per esempio spostare la torre in F1, quindi si toglie, così che se noi diamo scacco va in G1. Voi come continuereste in questa posizione? Perché questo è il motivo per cui il nero non ha giocato G3 in partita, perché non sapeva probabilmente come continuare qui. Qui c'è una mossa, o forse anche due, però ce n'è una molto forte che vince praticamente al colpo. Provate a capire anche qui, no, come aumentare la pressione ancora una volta, perché abbiamo aperto di nuovo la posizione, dobbiamo trovare un ulteriore modo per aumentare la pressione. Sarebbe meglio se io do scacco, lui va in G1, io do scacco con la torre, che il re viene deviato in H1, che la donna andasse nella colonna H, però non trovo il modo per Allora, fare beh, questo. fare questa cosa non ti serve perché tu la donna, cioè il re in H1 c'è già. Ok, quindi basta fare il pedone, cioè spostare il pedone per arrivare con la Oppure donna. donna D8. Esatto, l'idea è giusta, è quella di andare sulla colonna H con la donna. Però, cioè, tra tutte le mosse che potete fare, qual è la mossa migliore per portare la donna sulla colonna H? Sì, come diceva, che è più immediata forse donna di 8. Ok, però donna di 8 gli dà la possibilità, per esempio, di mangiare in G3. No, Ah, possiamo fare F5. Esatto, F5 è forte, perché con ok, F5, F5. cioè perché il vantaggio di giocare F5 è che noi prendiamo due piccioni con una fava, perché da un lato andiamo ad attaccare il re, dall'altro con F5 minacciamo anche il pedone. Tant'è Si fa che il tirare il motivo dubbio per cui se questa F5 posizione, o donna di 8. cioè perché su donna di 8 lui può mangiare il pedone ed è finita lì, invece se noi facciamo F5 noi minacciamo la stessa cosa, che tra l'altro lui non può neanche parare, se non spostandosi con il re, e Esatto. noi però abbiamo anche un pedone in presa. Cioè il motivo per cui questa posizione è vinta non è neanche tanto che noi andiamo matto, ma è proprio il fatto che qui noi abbiamo F5 e possiamo andare a mangiarci questo pedone in E4. E chiaramente una volta che noi abbiamo questa struttura al centro non c'è nulla che lui possa fare per non perdere. Cioè questa è proprio fortissima come posizione, possiamo ulteriormente andare avanti col cavallo. Questa è un'ottima posizione per noi e in futuro magari sì anche giocare di 4. Per cui ecco, questo è molto importante. Questo è il motivo Salve per cui... Simone, perché hai detto che ehm, l'alfiere non si può mangiare, il pedone non si può mangiare? Il Può- pedone in G7, in G3. No, si può mangiare. Ah, ok, ok. No, no, si può mangiare. No, no, prima non si poteva mangiare, intendevo qui. Ah no, vabbè, beh, certo, prima no. Qui. No, cioè qua non si può mangiare perché se lo mangi arriva sul H8. No, Sì, no, dopo si può sì, sì, mangiare, sì. ma il fatto che si possa mangiare è proprio il motivo per cui è forte F5. Perché dato che questo pedone lui lo mangerà in ogni caso, sia su donna di 8 sia su F5, è meglio farselo mangiare su F5 perché almeno su F5 noi poi possiamo rifarci su questo. Questo intendevo Sì, dire. Sì, forse mi sono sì. spiegato male. Però appunto lui non l'ha giocata per questo. Anche F6 va bene, però F5 è nettamente più forte perché va ad attaccare il pedone. Poi lui non l'ha giocata, credo, per questa variante. Lui ha giocato cavallo di 7, che però non è fortissimo perché con cavallo di 7 è vero che sta scambiando un difensore del bianco, però sta anche scambiando un attaccante del nero. Quindi alla fine sta scambiando i pezzi. Diciamo che scambiare i pezzi non è proprio la cosa migliore da fare per l'attacco, però è comunque una buona posizione per il nero. L'attacco c'è comunque, le risorse il nero ce le ha, deve semplicemente usarle bene perché, come sapete, per attaccare tendenzialmente servono tre pezzi in attacco e qui ne abbiamo quattro, quindi non è che possiamo permetterci ecco, di scambiarne altri due per dire vincere dopo. Dobbiamo ecco, giocare un attimo con quelli che abbiamo. E torre di 4 e 5, chiaramente noi dobbiamo andare avanti con il pedone, se no non riusciamo a proseguire. La torre torna indietro, F5 di nuovo. Una volta che noi giochiamo F5, ecco qui più o meno diciamo che diventa veramente difficile per il nero difendersi. Ora, su F5
cosa fareste voi nel caso in cui lui vi mangiasse questo pedone in F5? Cioè, come continuereste l'attacco? Secondo me il piano è sempre lo stesso. G7. In C3 intendi? G3, scusami. Ok. Ok, prima di fare G3, una manovra molto semplice che potreste fare. Ma la domanda è, seccatura, che lui facciamo H3, lui non può spingere il pedone, altrimenti farei DC, no, cos'è? D4 Sì, anche e do H3 è scacco, forte. però lui si è bello può anche cattivare perché succederebbe la stessa cosa. Se invece Ok. sposta il re, io tiro avanti il pedone e do scacco, poi lui si No, no, para beh, che col lui chiaramente pedone non può mangiare, quello sì. e però lui si fa E anche cavallo F6. la... Sì, anche H3 sembra essere una bella mossa. Sì, diciamo che la più semplice dopo per F5 è semplicemente andare a ricatturare questo pedone, cioè giocare donna F6, donna per F5. E poi fare tutto questo dopo, perché comunque non ci scappa niente. Però sì, Ok, anche come avete detto voi, andare subito in attacco va benissimo. Ma infatti per F5 non è la mossa critica per lui, diciamo. Il bianco ha giocato dei per D5. Ecco, adesso per continuare qui il nero ha giocato F4, quindi continua a spingere il pedone. Donne 4, cavallo F6, donna F5 e Re8. Vedete un attimo dalla parte del bianco questa e ditemi se c'è un modo, premettendo che è strapersi per il bianco, ecco, però se voi vi doveste difendere qui con il bianco, come provereste a difendervi? Perché Torre qua i D1. pedoni sono proprio tutti a un passo dal contatto, per dire. A me verrebbe torre D1 anche per dare qualche casa al re. Perché Ok? comunque i pedoni della Rocco non li può spingere perché insomma, io non li spingerei. E, No, sicuramente spingerli no. eh, e- quindi magari accomettere comunque in collegamento le torri e dare una casa al re. L'alfiere Beh, bianco è però comunque bloccato. ti arrivano i pedoni addosso. Sì. Forse F3. Allora, F3 se non sbaglio è quella che ha giocato in partita il bianco. Però c'è comunque un problema, nel senso che lui comunque può spingere in G3 e fare H3. Cioè, quale può essere un modo per allentare di molto la pressione in questa posizione che sta subendo il bianco? Proprio una delle strategie proprio più semplici per difendersi. Beh, ridare... no, non sto dicendo... Allora, ridare il pezzo, io in questa posizione, quando l'ho vista la prima volta, non ci credevo perché credo che qui il motore suggerisca una cosa tipo alfiere per C4, seguite da torre 1, che sono cose all'occhio umano incomprensibili. Però una manovra proprio molto più semplice, al di là di sacrificare i pezzi o fare cose strane, proprio manovra molto semplice per salvarsi dall'attacco avversario, cioè proprio una manovra. Forse alfiere in F1? Però comunque hai i pezzi che ti arrivano addosso. Eh sì. Cioè, per non prendere matto, qual è la prima cosa che si fa in una posizione quando si viene attaccati? Cercare di bloccare o comunque di cambiare i pezzi. O blocco i pedoni o cambio i pezzi. Specialmente scambiare quali pezzi. Le donne. Esatto, cioè senza donne è difficile prendere matto. Non è impossibile, ma è più difficile. Qui il bianco può scambiare le donne. Donna D6. Esatto, può entrare in E6 con la donna. Quindi c'è un problema, e il problema è che il nero può comunque scambiare le donne e poi giocare cavallo 4 e minaccia sia la torre sia il pedone. Quindi comunque il bianco qualcosa dovrà sacrificare. Probabilmente dovrà giocare torre di 1 e sacrificare la qualità. Però è comunque meglio questo rispetto a tenere le donne sulla scacchiera e prendersi matto. Infatti adesso vediamo com'è finita perché il bianco ha giocato F3, il nero ha fatto alfiere C8 per evitare donne 6 e poi ha fatto G3. Adesso
Il bianco ha ancora tutto il materiale di prima, però chiaramente siamo a una mossa dal disastro, perché adesso arriva H3 e siamo sull'orlo del matto. Infatti adesso torre 1, H3, alfiere F1 è arrivata per difendersi chiaramente, torre H8, G per H3, alfiere per H3, e qui arriviamo in un momento in cui, vabbè, ormai la partita è già praticamente finita, e 4 del nero per andare avanti con i pezzi, per dargli il colpo di grazia. Qui chiaramente su F per 4 c'è F3 e seguirebbe il matto. Donna di 1, ecco, in questa posizione provate a chiudere, come dareste, diciamo, il colpo di grazia in questa posizione. Che cosa fareste proprio per finirla qui? Ci sono diverse mosse, vincono tutte. Provate a dirmi un piano, uno qualsiasi, che vi Per sembra vincere buono. con Nero, dici? Non so, torre H1, però non mi sembra. Torre H1 mi scappa in G2, Ok, chiedo scacco di nuovo con la torre, ok, lui torna indietro. lui torna indietro, se catturo la torre, lui cattura quella donna. Non Beh, è proprio, sul proprio cavallo finita. G4, sul cavallo G4 lui non può catturare perché sennò poi spinge F3 e prende il matto in H1, giusto? Sì, cavallo G4 è una delle mosse che vince. Sì, diciamo torre H1 vincerà sicuramente anche torre H1, però con torre H1 se poi noi andiamo a scambiare le torri, appunto giocando così, torre H2 Sì, scambiare le non torri, vedevo più non è... modo per vincerlo. Sì, diciamo che non è evidente come diamo subito il matto. Sì, non è evidente, esatto. La mossa migliore è probabilmente la donna di 7 perché è quella che va più direttamente ad attaccare il re. Quella che ha giocato Petrosini in partita è cavallo G4 che è sempre nel tema di sacrifici. Però ecco, questo è già un sacrificio diverso perché mentre il sacrificio di prima era un sacrificio strategico, quindi c'era compenso strategico, questo è un sacrificio banalmente tattico, cioè qua andiamo a Ah, sacrificare un pezzo perché diamo matto. Quindi quando voi valutate un sacrificio c'è una differenza tra come li valutate, perché se un conto è se voi fate un sacrificio strategico per migliorare la posizione, allora dovete valutare se il compenso, se ne vale la pena appunto di avere quel compenso. Invece se voi fate un sacrificio tattico dovete semplicemente calcolare e accertarvi che ci sia effettivamente qualcosa di concreto. Qui chiaramente c'è perché su F per G4 noi facciamo F3 e diamo matto. Se non mangia, forse è ancora peggio perché entra il cavallo, per cui entra la torre, entra tutto, quindi è finita ancora prima. Qui il bianco l'aveva mangiato, ha fatto F3, torre G2, però chiaramente una volta che arriviamo in questa posizione, il materiale adesso è pari, però il bianco prende matto, per cui ha abbandonato. Per cui appunto questa partita non era solo sui sacrifici in realtà, del resto difficile fare una partita, analizzare una partita che abbia solo un tema, specialmente un tema così specifico, però appunto vedete come il sacrificio può essere un mezzo per creare qualcosa quando non si riesce a creare in altro modo, quindi molto spesso si vedono partite dove gli squilibri strategici sono creati da manovre strategiche, appunto. Per esempio, qui, se il bianco fosse stato fermo, noi questa partita l'avremmo vinta giocando alfiere F8, alfiere G7 e poi mangiandone 5. Però, dato che il bianco qui non ci ha concesso di fare questa cosa, a volte ci sono posizioni in cui l'unico modo per cambiare un attimo le sorti della partita è sacrificare materiale. Quindi qui ci poteva stare effettivamente di giocare cavallo per E5 perché sacrifichiamo una torre, ma lo facciamo consapevoli del fatto che la torre che lui ha in più non la può usare perché la posizione è chiusa. E soprattutto questo pedone in E5 vale molto più di una qualità perché è il crocevia, diciamo, per attaccare tutta la sua posizione. Perché una volta che cade quello, noi possiamo letteralmente andare avanti con tutti i pezzi, giocare il fiere di 6, fare tutte queste scoperte, quindi c'è un compenso più che necessario. Chiaramente più voi andate a sacrificare, più compenso serve. Se voi sacrificate un pedone e basta, basta anche un piccolo compenso, non serve nulla di speciale. Sacrificate due pedoni, serve già un compenso. Sacrificate un pezzo, serve un buon compenso. Se sacrificate una qualità, serve anche lì un compenso abbastanza buono. Se sacrificate una torre, lì dovete essere proprio molto sicuri di quello che state facendo. Tra l'altro, una volta che voi andate a sacrificare torre in su, lì sono quasi sempre sacrifici tattici, cioè difficilmente ha senso sacrificare una torre per un motivo strategico, anzi quasi mai. In genere si può sacrificare una qualità per un motivo strategico, si può sacrificare al limite un pezzo per uno o due pedoni,
in casi molto tirati, ecco, però in genere proprio il sacrificio di qualità è quello tipico, perché andiamo a sacrificare la qualità spesso in cambio di un pedone almeno, in cambio appunto di qualcosa di strategico. Quindi i sacrifici strategici in genere appunto sono sacrifici con poco materiale, anche perché ci sono pochi motivi strategici che giustificano una perdita di materiale così grande, come può essere una torre, per esempio. È quasi impossibile che un sacrificio di torri sia giustificato da una colonna aperta, per dire, o da una casa debole. Anche perché non dobbiamo dimenticarci che il nostro avversario ha sempre l'opportunità di restituirci il materiale che noi gli abbiamo sacrificato, sacrificando i pezzi, e così facendo, se lui riesce a difendersi, rischiamo di aver perso tutto il vantaggio che avevamo di iniziativa. Invece, se noi sacrifichiamo solo per dire un pedone e grazie a quel pedone riusciamo a creare un attacco forte e lui deve sacrificare per esempio un pezzo per uscire da questo attacco, noi ne usciamo con un vantaggio materiale. Quindi meno riusciamo a sacrificare, meglio è anche in questa fase in cui lui deve ridarci indietro del materiale perché ne usciamo che siamo in vantaggio materiale. Quindi questo è molto importante. Infatti anche qui no, noi abbiamo sacrificato solo una qualità per un pedone. Quindi quando lui ci ha restituito il materiale, ovvero qui, quando ho fatto torre G2, e noi abbiamo mangiato, noi avevamo già in parità di materiale, perché non avevamo sacrificato chissà quanto materiale. Se noi avessimo sacrificato una donna intera e lui avesse fatto torre G2 avremmo perso la partita perché saremmo rimasti con uno svantaggio materiale. Invece qui abbiamo vinto perché una volta che lui ci restituisce il materiale per non prendersi matto, è comunque in una posizione di svantaggio totale. Quindi Qui questo è un po' come su si Reaper ragiona. G2, su Reaper G2 poi Torre H2 semplicemente entri H2. nella torre. Scusa, torre H2 non me la fa fare perché ok. Sì, poi qui anche donna F4 direttamente, vai subito in... Qui è matto con qualsiasi mossa probabilmente. Perché anche se sposta la torre c'è lo scacco di donna, giusto? Sì, se va qui c'è anche donna E3. Sì, su donna D4 anche c'è donna F2. Ma qui vince ogni mossa, sicuramente vincerà anche G2, vince qualsiasi mossa credo che vinca qua. Ormai, cioè, qua, tieni conto, questa è parità materiale totale. Quindi già noi potremmo giocare questa posizione senza dare neanche matto e saremo in completa parità. In più qui lui ha un re così aperto, qua non servono neanche i tre pezzi in attacco, ce ne bastano due perché è talmente aperto che... beh, qua c'è il pedone che in realtà qua conta anche come pezzo quasi, però. Cioè, quando valutate un sacrificio, valutateli così, ecco, quindi capite quanto state sacrificando, capite quanto è il compenso, capite quando è valido il compenso, perché il compenso molto spesso è una cosa temporanea, cioè il compenso spesso è l'iniziativa. In genere quando uno va a sacrificare una qualità può essere, oddio, a volte può essere anche, anzi spesso è per una cosa posizionale, per esempio un sacrificio per peggiorargli la struttura pedonale. Esiste anche quello e quello è un vantaggio permanente, però spesso noi andiamo a sacrificare una qualità magari per continuare un attacco. Quindi voi dovete essere consapevoli del fatto che se state sacrificando una qualità per l'attacco, il compenso ci sarà soltanto finché esisterà l'attacco in sé. Quindi dovete essere anche bravi poi a giocare di iniziativa, perché se voi poi perdete tempo e perdete l'iniziativa, avete indirettamente perso tutto il compenso. Quindi dovete stare molto attenti quando sacrificate i pezzi anche a questo. Quindi in sostanza, meno riuscite a sacrificare, meglio è, perché quando poi loro vi ridaranno indietro il materiale per riavere, diciamo, la difesa, se voi avete sacrificato troppo rischiate di essere comunque in deficit materiale, anche una volta che lui si è già riuscito a difendere, e dovete appunto avere ben chiaro in cosa potete entrare e in cosa non potete entrare. Cioè, se voi sacrificate una torre per un attacco, dovete sapere benissimo che non potete entrare in finale, perché altrimenti perdete. Quindi dovete fare di tutto per rimanere in controgioco, dovete tenerlo ben presente perché se no ci potrebbero essere dei problemi. Ecco, quindi un sacrificio va bene finché è consapevole. Quello che non va bene è quando uno inizia a sacrificare pezzi a caso, e lo vedo molto spesso, perché uno magari sacrifica perché sembra che ci sia un po' di attacco. Molto bello, però se poi non c'è effettivamente quell'attacco, si è rimasto con un pezzo in meno. Quindi bisogna stare attenti. Quindi giustissimo sacrificare, però va fatto in modo consapevole, tutto qui. Nulla di magico, diciamo, di strano. Avete qualche domanda su questa partita ancora? Qualcosa che magari non è chiaro, qualsiasi altra cosa sul compenso? È stata una partita dove il nero sembrava il bianco, in pratica. Eh sì, ma a parte che secondo me è già partito male in apertura il bianco perché a me non piace personalmente alfiere G5, poi per carità c'è chi la gioca, ma il vero errore del bianco è stato alfiere F4.
questa è una mossa che non credo sia tanto comprensibile perché eh, non ha senso chiudersi l'alfiere così, peraltro avendo una debolezza in E5, semplicemente per non scambiare un pezzo che già è cattivo, peraltro per il solo motivo che il bianco ha un po' di spazio in più. Sinceramente non è giustificata questa cosa. Perché non Eh, l'avesse scambiato, quindi dici, avrebbe dovuto scambiarlo. Esatto, si l'avrebbe dovuto scambiare. Sì, perché scambiandolo comunque avrebbe tenuto un buono spazio. Cioè, Certo. l'unico motivo, ripeto, l'unico motivo per cui Alfiere F4 ha senso è perché il bianco non vorrebbe scambiare i pezzi dato che ha dello spazio in più. Questo è l'unico motivo. Il problema è che quando tu hai solo un motivo per fare una mossa e hai 10 motivi per non farla, ovvero ti tieni l'alfiere cattivo, hai una debolezza in E5, perdi spazio, difficilmente, cioè quel motivo deve essere veramente importante, altrimenti non ha senso giocarla. Quindi è sempre una questione di pro e contro, e chiaramente quando tu hai 5 contro e un pro, in genere è meglio non farla quella mossa. Quindi qui alfiere per Scusa, 7, vai. no, perché notavo una cosa. Il motore lì, come vedo, comunque dà il 93% al fiere per 7 praticamente. Vabbè, credo che sia Questo una è il partita database proprio delle vecchia. partite, sì. Sì. E il 6% al fiere F4. Comunque è una mossa, comunque, tra virgolette, giocata a fiere F4, anche in maniera, Beh, sono diciamo, molto bassa. 6% comunque è molto Sì, poco. molto poco. Sì, c'è qualcuno che l'ha giocato, però sinceramente non capisco tanto questa mossa, cosa possa... Cioè, allora, potrei immaginare che magari uno la possa fare se deve vincere a tutti i costi, perché magari se uno vuole vincere a tutti i costi, scambiare i pezzi non è esattamente la cosa che vuoi fare, perché più pezzi scambi, più è semplice per l'altro difendersi. Però strategicamente il fiere F4 non è una buona mossa per niente, quindi Mm, mm, mm. mi risulta difficile, diciamo, capire una Il motivazione senso. valida. Ok. Poi vedete anche delle statistiche, allora qua non è che sia molto attendibile perché 5 partite sono troppo poche per fare un'analisi, però tra Alfiere per 7 e Alfiere F4 le vittorie del bianco sono pressoché uguali, cioè 36-40% più o meno sono le stesse. Su Alfiere F4 il bianco vince un pochettino di più, forse è un errore dovuto al fatto che ci sono poche partite. Oppure è legato al fatto che magari chi gioca il Fiere F4 lo fa per vincere a tutti i costi, perché è più forte, quindi vince un pochettino di più. Però più o meno sono uguali. Però la differenza fra le vittorie del nero è abissale, perché mentre di qui è solo il 23%, qui è il 40%, è il doppio quasi. Quindi è chiaro che il Fiere F4 facilita molto il lavoro del nero, perché diventa veramente semplice giocare quando hanno C7 in quel modo lì. Poi, tra l'altro, credo che, eh, sì, appunto, vedete che già una volta che si fa quella mossa quasi tutti vincono con il nero, cioè la maggior parte delle vittorie sono con il nero, vedete, quindi è una variante veramente Come brutta avere per il un pezzo bianco. in meno quasi. Cosa? Come avere un pezzo in meno quasi, Eh sì, diciamo. è avere un pezzo in meno perché è una fiera che non lavora, cioè a sto punto Mm. tanto valeva scambiarlo perché se uno lo vuole tenere perché ha dello spazio in più ma poi quel pezzo non funziona è come averlo buttato via e quindi non aveva, cioè tanto valeva scambiarlo a sto punto perché Chiarissimo. sì. Anche perché poi sulla mossa G5 effettivamente viene chiuso il Eh turno. sì, poi avviene una fiera in F4 che è così facilmente attaccabile, poi è anche un problema perché stai facilitando il lavoro in nero. Perché qui tutto questo attacco del nero è successo perché il nero, perché il bianco appunto aveva questi pezzi che stava facendo attaccare. Cioè G5 il nero l'ha fatta per guadagnare un tempo sull'alfiere. Qui vabbè, il bianco ha giocato prima alfiere G3 per profilassi, ma è la stessa cosa, l'avrebbe giocato dopo. Quindi G5 l'ha fatta con guadagno di tempo grazie all'alfiere. Poi anche qui, su H5, il motivo per cui al nero si è aperta la colonna G è perché qui il bianco, pur di non perdere alfiere, ha fatto H4. Cioè, se qui non ci fosse stato l'alfiere in G3, il bianco non avrebbe mai fatto H4. Quindi non sarebbe mai stato costretto ad aprire la colonna, quindi non sarebbe successo neanche metà di quello che è successo in partita al bianco. Quindi avere un alfiere in G3 con questo tipo di attacco è pericolosissimo, perché tu per difenderti sei costretto a spingere il pedone H e se lo spingi in H3 io ti faccio G4 e ti apro la colonna H. Se spingi in H4 te lo mangio e ti apro la colonna G, cioè in un modo o nell'altro comunque sei fregato. Quindi è veramente una situazione in cui non doveva entrare il bianco. Poi qui è importante la manovra del nero di difendersi, questo è molto importante. C4 a 6, fondamentale, perché chiaramente se il nero non avesse fatto questa manovra, il bianco avrebbe giocato a 5
o B per C5 o B5, C4, cioè comunque sarebbe entrato con i pezzi e a quel punto avrebbe giocato pure lui.